Cari telespettatori, ben ritrovati a Conoscere i funghi. Ci troviamo in un bosco di latifoglie misto dove prevalgono i carpini e qua e là c'è qualche faggio. Ed è proprio in simbiosi con il faggio che cresce questa specie di cui parliamo in questa occasione. Si tratta di Higroforus poetarum, un Higroforus di taglia piuttosto grande, commestibile e abbastanza ricercato. Questa specie non è molto comune nel nostro territorio, ma è abbastanza fedele alle zone di crescita dove compare talvolta in gruppi numerosi. Si tratta di un fungo dalla superficie del cappello piuttosto liscia, leggermente vischiosa a umido, infatti vediamo qui le foglie, i residui di foglie che sono rimasti incollati con la disidratazione, con colorazioni che vanno sul rosa aranciato più carico al centro e via via sbiadite verso il margine. Un margine che si presenta piuttosto pallido e fortemente involuto verso le lamelle, cioè ripiegato all'interno. Lungo questo margine sono anche evidenti delle costolature abbastanza grossolane che sono distribuite tutta la circonferenza del cappello. Le lamelle sono lamelle bianco-crema, piuttosto spaziate come tutti gli igrofori e decorrenti sul gambo. Nel punto dove terminano le lamelle c'è sulla superficie del gambo quasi una zona anulare in lieve rilievo. Il gambo è piuttosto tozzo, leggermente cilindrico come forma generale, ma sempre assottigliato verso la base che è piuttosto radicante, quindi infissa abbastanza profondamente nel terreno. Qui infatti si vede la rottura proprio perché la parte apicale si è spezzata. La superficie del gambo, abbiamo detto, è una superficie abbastanza liscia, opaca, però che presenta delle fine fioccosità, delle granulazioni più o meno evidenti nei diversi esemplari. La carne presenta una colorazione prevalente bianca, ma sotto la cuticola sfuma dall'alto verso il basso, dal color rosa aranciato che troviamo anche in superficie, verso il bianco. Abbiamo conosciuto in questa occasione Higroforus poetarum, una specie legata al faggio, commestibile, ed è tutto per oggi, ci rivediamo con una nuova specie.